Nella notte di Halloween il derby della Mole, la Juve affronta i suoi fantasmi e Allegri cambia ancora, torna a rombo a centrocampo con Hernanes trequartista dietro Dybala e Morata. Anche il Toro, 2 punti nelle ultime 4 e 6 gol subiti nelle ultime 2, vuole scacciare la paura. Ventura, solito 3-5-2 con Quagliarella e Maxi Lopez tandem d'attacco. Arbitra Rocchi di Firenze. Al 10° si infortuna Khedira, entra Cuadrado, al 20° il derby si sblocca. Velo delizioso Dybala, Paul fa Pogba, collo pieno dal basso verso l'alto e palla che sbatte sotto la traversa e gonfia la rete di Padelli. Alla mezz'ora Quagliarella mette i brividi alla retroguardia bianconera. 33° Dybala dal limite, palla a 1 metro dall'incrocio. Si va a riposo sull'1-0, ma subito in avvio di ripresa il Toro pareggia. Fallo al limite di Bonucci su Quagliarella, punizione di Bovo con deviazione di Baselli e secondo tiro stavolta vincente del difensore, imparabile anche per Buffon. Il Toro insiste e al 13° Capitan Glick costringe a una parata prodigiosa il portierone bianconero. Ancora Toro al 31° Glick di testa, Buffon di precisione come conferma la Goal Line Technology. Al 90° clamorosa traversa di Bonucci, poi su Marchisio il piede di Padelli, ma all'ultimo respiro dei 4 di recupero il Toro capitola. Pogba ad Alex Sandro, azzeccato il cambio con Dybala, palla dentro e tocco vincente di Cuadrado. Beffa per i Granata, ossigeno per la panchina di Allegri, ma certi problemi restano.